Ciao ragazzi, oggi volevo farvi una sorpresa, mi mancate tantissimo, viene quasi da piangere. Faccio fare un giro virtuale in maneggio, vi voglio un sacco bene, ne mancate, potete chiamare quando volete, i vostri pony stanno alla ganchi, un abbraccio immenso, vi voglio bene. Giorgia, Toffi, Big, Sandra, Pinky e Maria Chiara. Scooter e Spiti. Mary, ti chiediamo una carota, grazie. Ciao mamma Longo, ciao mamma Chiara, ciao Pumi, qua tutti chiedono di te, come stai? Ciao Pumi, ti chiedono un po', come stai? Ciao Pumi, come vedete tutti mi vengono incontro, ormai sono proprio la loro mamma. Un po' di percorso da passare con i vostri pony anche se da lontano, sono tutti bravissimi che riuscite ad accettare questa cosa. Eccolo lui, ciao Zario, saluta Ale, ciao Ale, Smoky che dormi? Ciao, ciao Sara, puoi salutare Sara? Ciao, ciao Zario, ciao, questa. Ti manca? Mi manca Zilda di? Mi manca Zilda? Mi manca Zilda? Mitì? Un povero L facingo? Ciao長 Caucholo, ciao Tampolo. Ciao Tagliato, lontano Alessandra, ciao Ale, saluto, lontano. Ciao Topolo, e chi è? Che c'è? Ciao! ciao siamo al topolo bravo bravo ti manca Andrea? eh? ciao amore ciao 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 amore ciao amore con tutto il cuore grida grazie con gli occhi al cielo per ogni mattino con tutta la voce grazie con gli occhi al cielo per ogni partito ciao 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 bravo topolo chi è? una parola magica un asso nascosto nella manica c'è un cuore che batte e ribatte dietro ogni singolo grazie chi mai sarà che va a piantar di nascosto semi sul sentiero se c'è ne puoi ne spunterà il codice segreto sarà l'accesso al bosco consentirà che fantastica avventura cominciare il vicino topolo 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 nel bosco abita ci vive fino all'antichità il vicino topolo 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 topolo